qua fai il volo, quello destro, quello finito, quello destro, quello l'olio vai, andiamo, fino al piede bloccato, spingi in alto, spingi in alto, spingi in alto vai, vai, vai cerca di spingere appin' alto, non è molto presto di andare avanti vai in alto, spinto, il piede, ok? non toccare mai col tallone, ma è stato quello finito vai, vai, andiamo, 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 fino a più lo caldo, fino a più lo caldo vai, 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 vai vai, ultimo giro